E vado a prendere l'altro elicotto Ah, ok, bene Oh, grande! Visto che nessuno si va avanti Vabbè, ti puoi anche buttare, non ti fa niente Ciao qui Help me, FOB, spotted over the tower Sì, non so Sì, non so Sì, non so Sì, non so Sì, no, infatti ti sei volente Se non ti sei mai spettato Puber, ti rimangono contatti nella foresta dove Vi hanno preso Vedi che stia parlando, ma c'è ancora lo shot attivo Puber, puber rimangono Ah Mi si è incastrato il tasto, ma Sì, sì, ripremi il tasto set No, non ci stai Non ci stai Siamo destinati a parlare a vita Aspè, ma tu mi senti adesso? Sì, sì, ti sto sentendo Eeeh Si sta sbloccando Dio Puber che c'ha dei contatti Sul mio macchere di movimento Ma tanto lo sa, mi sa che c'è Puber dice DOS che hai dei contatti sul mio macchere di movimento Prova da te, ma non si risolva la situazione aspetta Non riesce a parlarti per qualche motivo Oh ma, vedi che ci sono Turbolenze Tutto Inoltre Un'altra Questa è un'altra No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no